Siamo tutto all'Orza e la donna ha girata in Cuba, non ha più forte neppure il futuro, allora torni alla polsa, questo vuol dire che sei al limite. Vai, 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 decisa la manovra, decisa, timone, via. Prima dall'altro, prima dall'altro! La molla, la molla, la molla, la molla. Dai, un giro così, poi croci, poi così. La molla, la molla, la molla, la molla. Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì.